Si salve, sono BeWolfers, e in questo shot parleremo di Against the Storm. Difficile descriverlo in poche parole, si propone come city builder roguelite in cui vestiremo i panni di un governatore al soldo della regina. Il nostro scopo sarà raccogliere abbastanza risorse da soddisfare le esigenze della cromona e al tempo stesso quelle delle diverse razze che compongono il nostro popolo. Interessante l'idea di proporre lo sgruppo di più avamposto, ognuno caratterizzato dal suo bioma e diverse condizioni di partenza, così come apprezzata la fretta imposta dal dover soddisfare le richieste dalla regina entro una certa tempistica. Di negativo segnalo solo la grande profondità che rende Against the Storm un gioco impegnativo, complice anche i frequenti aggiornamenti che arricchiscono il titolo di nuovi contenuti, rendendolo fantastico e consigliato agli appassionati del genere, meno per i neofiti o per chi cerca un titolo più leggero. Grazie alla prossima, ciao!